Grazie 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 Vai avanti Che cazzo Vedi occhio Mi passo il secondo Chi lo vuoi tenere? Il primo risalato Si, così adesso Se no veramente adesso è una botta pronta E' che lo sa sette Se ne andavano parla uscita Se ne andavano parla uscita Se ne andavano parla uscita Sì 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 La mezza girata e poi spara la botta Sì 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 Sì